Un buongiorno e ben ritrovati cari compagni di viaggio. Oggi stiamo andando a Villa Manin Passeriano, che è una delle più belle ville secondo il mio punto di vista che abbiamo qua nel nord-est. Va bene, ce ne sono tante, ma è quella che mi piace di più. In questa villa si tengono molti concerti, mostre e tante altre belle cosine. Oggi andiamo a vedere una mostra di Gauguin, mi sembra diceva Martino che ha trovato lui il link. Un po' tardino perché sono quasi le 2 di pomeriggio, ma in un'oretta ci siamo. Bene, il viaggio sarà cortissimo e ci vediamo dopo e via con la sigla. Se vi piacciono i nostri video mettete un like e iscrivetevi al nostro canale, grazie. How the hell you doing? I've been just fine living life with the new sand in my mind. E ancora questa curva e si arriva dentro la Villa Manin. Ehi amici, cliccate sulla campanellina per rimanere sempre aggiornati sui nostri video. Parcheggiamo la Peppa e andiamo a vedere la mostra. Purtroppo questa qua è zona rossa e il gatto non può volare. Ci avviciniamo molto velocemente all'ingresso perché vediamo già un po' di coda. Da qui in poi non si può più registrare, quindi ci vediamo dopo. La mostra è stata estremamente interessante, ma cogliamo l'occasione per farci una passeggiata anche nel parco. Nel 1961 ci fu l'esproprio a favore dell'ente Ville Venete che avviò il restauro di questa magnifica opera d'arte, ma nel 1969 la regione Friuli Venezia Giulia la acquisì e iniziò ad aprirla al pubblico, prima con il suo parco e poi con diverse mostre. La prima che inaugurò una lunga serie fu quella di Giambattista Tiepolo nel 1971. Il suo piccolo giardino vanta una superficie di 180.000 metri quadrati. Ti ricordiamo che iscriverti al nostro canale non ti costa nulla, ma per noi dà un grande supporto. Sfortunatamente è giunta l'ora di ripartire, ci avviciniamo alle moto e partiamo in direzione casa. E ripartiamo da Villa Manin, facciamo un girettino veloce in centro a Codroipo. Teoricamente ci dovrebbe essere una festa degli alpini e vediamo che cosa ci troviamo. A Codroipo la festa era un po' alta, bellissima, ma scappiamo in direzione casa. Ormai le giornate si sono accorciate, l'inverno è alle porte, anche le temperature, a parte oggi che era ancora molto caldo, le temperature cominciano a scendere e i viaggi diventeranno sempre un po' più corti, con la speranza che l'inverno ci regali molte giornate di sole. Vi salutiamo e al prossimo viaggio. Ciao!